Siete grande! Allora, volevo dedicare una canzone Ciao Ciao Per le forze degli ordini Dell'ordine Stai silenzio Nonostante che l'altro giorno mi hanno fermato Volevano levare 20 punti dalla patente Poi meno mal comandata che... Ti hanno graziato? Ah? Ti hanno graziato? No, non ce l'ho la patente Però io... Ha questioni di principio, da fastidio Questa canzone, peraltro, vince Sanremo Io ci ho messo in testo lui Mi piace? Grazie Com'è bello scappare Da stucar cerca E aspettare di vedere il sole Che sognavo dalla cella mia L'ora d'aria, sai, non mi bastava E fu così che decidi... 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 O corrotto l'ispettore Per evadere da San Vittore, amore mio Fu la polizia Fu la polizia Fu la polizia Che la faccia brutta e l'ispettore Non mai scordò più Mi bloccarono ad una benzina Con il carico di cocaina Dissi... E ad uso personale Ma era almeno in un quintale materiale Com'è brutto tornare Rinda stup, linda da blu La condanna Non mi piace E nemmeno guardando un abis Mi hanno detto Che ero contumace E che cazzo vuole dicere Mi interessa solo di scoprire Quel grandissimo me merda Che assicura fatta spia Tutti chiedere Alla polizia Alla polizia M'hanno rintracciato sino in Romania A casa di mia zia Proprio io che dalla strada Ho nato Proprio io Stratato Troppi anni da scondare Quasi quasi mi conviene di collaborare Siamo... Con la polizia Con la polizia Ho deciso di voler cambiare Questa vita mia Di sposarmi Metter su famiglia A trovarla Uno che mi piglia Voglio lavorare onestamente E ho deciso di tentare Quel concorso di tenente Insieme Della polizia Della polizia Oggi Grazie a Cebu Sono pure laureato Berlusconi mi ha già nominato Il capo Della polizia Che costalone!